Oh mamma! Ma te l'ha raccontato ieri che... Sì, ma l'ha saltato nella lunghetta! Vero, è vero! Cioè, ha fatto un salto che non doveva creerlo, ma più buono, ma non vuoi capire! Meno male che tutti e due hanno due bei colli... Ugo ce l'allungo come una zirassa, l'altro ce l'ha grosso come un toro... Sì, più o meno! Ugo ce l'allungo come un po' l'ho fatica! Guarda lì, se l'allunga non hai, se l'andrà tipo! È vero! Guarda che fatica! Guarda che fatica! Ecco! C'è bello che c'è la luce! Così è anche il mio super telefono come la mia super telecamera! Voglio fare una foto! Eh no, però sai, è una vita che volevo farvele! Bubutti! Bubutti! Sì!